work of darkness, the Quando force. Gesù è venuto, When Jesus came, chi ha potuto leggere la Bibbia who read the Bible, ha visto che quando Gesù è he venuto saw when Jesus came e all'età di 30 anni, at the age of 30 quando è years, entrato nel Tempio per la prima volta, when he entered the temple for the ha first time, preso la parola, he took a word. lui ha dichiarato una cosa. He declared something. Ha detto così: He said, lo Spirito di Dio è sopra di me. the Spirit of the Lord is upon me. Amen. Amen. Perché lui è venuto direttamente per sconfiggere To defeat l'opera the world, che Satana ha fatto su questa to terra. defeat the work that Satan have done on this earth. Lo scopo di Satana è distruggere la tua vita, The purpose of Satan is to destroy di your life, rovinare a te. to destroy you. Che la tua gioia sia una gioia effemera, vuol dire che una gioia che viene e va via, The joy that will come and go, una gioia che non dura. that will not last. Perché questo è lo scopo di Satana. That is the purpose of Satan. E quando Gesù è venuto, When Jesus came, Re di gloria, the King of Glory, è venuto per cambiare questa he storia, came to change the story affinché tu possa gioire come si for deve. you to enjoy as he wants. Ma noi vediamo As we see, avere Dio, we have non God. avere Dio, We don't have è God. come se non c'è cambiamento. Maybe there's no changes. Perché Because vi ho detto, I said, nel principio di Dio, in the principle of God, un figlio, a son. se noi diciamo che noi siamo figli di Dio, If we say we are the son of God, secondo il principio di Dio, according to the principle of un God, figlio, a son, per avere l'eredità del suo to padre, have the real inheritance of deve his father, avere la maturità. he have to be mature. Sulla terra On earth, è a 18 anni at the age of 18, che la persona può ereditare quella che suo padre le ha lasciato. before you read what the father left for you. Ma sul punto In spirituale, spiritual realm, se tu non riesci a capire ancora le promesse che Dio ha messo nella tua vita, if you don't understand the promise God has placed in your life, allora tu sarai sempre questa you persona will be like that person. che girerà sempre senza capire la volontà di Dio nella tua You vita. will not turn around without understanding the will of God concerning you. E così ognuno di noi With this, every one of us, dobbiamo maturare. we have to mature. Così Gesù sta dicendo: That is why Jesus i is miei saying, figli, my son, il mio popolo my people, sta morendo they are dying perché per mancanza di conoscenza. for the lack of knowledge. Io ho capito questa cosa. I understand this. Quando noi lo diciamo ogni tanto, When we are saying sometimes, diciamo perché la persona non riesce a capire. because we don't understand, No, perché Gesù Cristo because Jesus ha Christ, fatto delle cose, se tu riuscivi a capirlo, He made it something where you can understand. non ti lamenterai più. Don't lament no more. Amen. Amen. Quella che Gesù ha fatto, What Jesus have voi done, dovete vedere, if you want to see it, e questa, allora io lo mando questo insegnamento la prossima volta del combattimento spirituale. I will teach this place another time. Spiritual Perché nel battle. mese di febbraio e nel mese di marzo che stiamo iniziando For the month of March, sarà più un mese di preghiera. in the month of prayer, Io voglio pregare per voi, I want to pray for you. secondo quello che Gesù ha detto, According to what affinché Jesus le said, vostre vite possano andare avanti. for your life to move Noi forward, sconfiggeremo Satana, with the first noi lo Satan, manderemo via. we will send it Tutti out. i demoni che ha messo per disturbare le vostre All the vite, demon that is disturbing noi you, abbiamo l'autorità su we di have loro. authority above them. Amen. Hallelujah. Essendo figlio di Dio, If you are the son of God, tu hai l'autorità. you have Ma authority. se tu sei debole, If you are weak, che la Chiesa ha l'autorità the church have di authority. dire a ogni potestà, spirito destroy maligno, Every spiritual battle, mandarlo we via send it out e cambiare la storia. to stand the story. Basta lamentarsi sempre. Just enough. C'è qualcuno che ha pagato un prezzo per la There's tua someone gioia, who paid the price per for la you, tua tranquillità. for your peace. Lui ha fatto tutto. He made all for you. E questo insegnamento io lo sto dando questa ogni mercoledì. I always teach this every Wednesday. Ma vedo che tante persone non vengono mercoledì. Many people, they are not Così coming. voglio ancora Okay. toccare un po' quello che io ho detto mercoledì, I want to teach a little for what I per said on Wednesday, aiutarti to help a you non rimanere nell'ignoranza, not to remain di ignorant. confessare quella che tu non hai mai pensato, Just confess what you have never think before. perché c'è qualcuno che ha pagato un prezzo per There te, is someone who paid the price for you, per la tua vita. for your life. Così noi parleremo della salvezza. We speak of salvation. Amen. Hallelujah. È un insegnamento grande. It's a great teaching.
È una cosa importante per te. It's something important for you. Questa salvezza His salvation è una dottrina is a doctrine. che si chiama soteriologia. It's Soteriologia. È la dottrina della salvezza. doctrine of salvation. Vuol dire che chi ha potuto studiare You who study, nelle scuole bibliche who went to biblical school, sa questa realtà. they know the reality. Vuol dire che dentro la salvezza Inside salvation, ci sono tante cose nella salvezza. there are many things in salvation. Nella salvezza c'è la redenzione. There is redemption. Nella salvezza In non salvation, soltanto che tu ricevi Gesù Cristo e, tutto, e basta. not only to receive Jesus and No, all, nella salvezza c'è la redenzione, there is reduction, c'è la sostituzione, there is c'è substitution, la propiziazione, publication, c'è il riscaldo, the warm up, c'è la appropriazione, population. c'è tante grandi cose There are many realities che noi andremo almeno a toccare. for we to Ma la teach. cosa più importante che io voglio darti oggi But what the important is è to la redenzione. redemption. Perché noi siamo figli di Dio, If we are the children of God, ma è come se noi non siamo figli. maybe we are not. Ho detto l'eredità per avere diritto a quella che suo padre l'ha The lasciato inheritance is what we have rights for what our parents left for us. deve avere la maturità della cosa. But we have to be mature. To Con receive. Dio non God. basta gli anni che tu hai fatto in chiesa, With God is not the years you spend in the church. ma basta in modo che tu riesci a capire l'Evangelo che è scritto nella Bibbia. For you to understand the gospel that is written in the Bible. E così qua Dio ci sta dando questa opportunità nella nostra chiesa That is why God gives opportunity to the church. di non vivere più nell'ignoranza. For not to live in ignorance. Non vivere più nell'ignoranza perché Cristo ci ha riscattato Because Jesus is worked. e Cristo ci ha redento. He redeemed us. E la nostra vita che noi abbiamo For the life we are living è una vita benedetta in Cristo is Gesù. a blessed life in Christ. Amen. Hallelujah. Allora, nella salvezza c'è la redenzione. In salvation, there is redemption. Che cosa è la What redenzione? is redemption? Noi abbiamo già cenato questa cosa l'altro mercoledì anche. Who is on Wednesday? La redenzione Redemption è una parola che noi possiamo trovarlo is nei dizionari che voi potete trovare. if a word we can find in La dictionary definizione è acquisizione di uno stato di libertà. is accusing of freedom. Uno stato di libertà fisica e morale The freedom physical and morally. attraverso la liberazione dal colpe o da motivi di infelicità. For the purpose of happiness. Vuol dire che la redenzione è come se è un perdono. Redemption is like forgiveness. E questa definizione, This definition, se noi dobbiamo concluderlo, if we want to conclude it, la redenzione è la liberazione tramite il pagamento di un prezzo. is a freedom of paying a price. Gesù Cristo Jesus Christ ha lasciato il cielo. left the heaven. Vuol dire che Dio nella sua grandezza God at his greatness, ha lasciato il suo trono. he left his throne. È questa che io vi ho detto, noi dobbiamo fare attenti nella We nostra have to vita. be careful with what you are doing. Dio non è come noi, io God e is not like te. us. Non è il nostro vicino di casa. He's not our neighbor. Dio è il creatore di tutte le He's cose. the creator of Lui nel everything. suo amore. With his love, Quando l'uomo ha peccato, when man sinned, quando il primo Adamo ha peccato nel giardino di when Eden, Adam sinned in the Garden of Eden, Dio aveva dato a Adamo tutti i poteri. God gave Adam all the power. Voi non sapete almeno che cosa era all'inizio della We creazione. don't know the evil of the starting of Dio creation. ha dato soltanto il riassunto nel libro di Genesi 1, 2 e 3. He speaks of the Genesis 1 to 3. Perché Adamo e Eva, Adam and Eve, quando si dice che Dio scendeva per parlare con loro, when God came down to speak to them, ma voi dovete vedere perché loro erano lì nel giardino di Eden che Dio aveva stabilito per they loro. were there in the Garden of Eden where God established for them. Dio aveva dato a loro il potere su tutte le cose. God gave them the power over every other thing. La parola di Adamo sulla terra aveva
un impatto. The word of Adam have an effect. Quella che Dio aveva dato a loro nel giardino di Eden, ogni cosa che Adamo diceva aveva un impatto. Everything Adam say have an effect. Dio le ha dato la conoscenza. He gave him the knowledge. Che gli animali, lui doveva prendere tutti gli animali che c'erano in questo tempo lì All the animal that was there e by dare then, loro i nomi. he gave them all names. E i nomi di animali che noi abbiamo oggi vieni da Adamo, The names of the animal we see perché today Dio came ha from dato a Adam. lui questa parola. He gave him the word. E voi pensate che come questi animali sono venuti da Adamo per ricevere il loro nome? Why they came to Adam to receive them? E si racconta If you story nella storia della in creazione the story of the che mentre che Creator, Adamo e Eva erano lì, when they was there, gli angeli di Dio the angel of God, operavano insieme a loro. they were working together with Quando them. loro hanno dato il nome, When he gave them names, sono gli angeli che sono andati a prendere tutti specie di animali che c'erano lì nel giardino di Eden it was the angel who brought the names. e to l'hanno Adam. portato davanti a Adamo. They bring them before E come Adam. lui aveva ricevuto la gloria di Dio, As he received the glory lui of poteva God, dare il nome. he gave them E names. la Bibbia dice che Dio aveva dato a Adamo il diritto di regnare. He gave him the power to rule, Ha detto tu dominerai to take su dominion questa terra. on earth. Tu regnerai. You will rule. Adamo e Eva non sono caduti subito quando Dio ha creato, no. Adam and Eve don't just fall down like that. as God Hanno created potuto them. regnare per 1000 anni. They have to rule for years. E in questo tempo lì For that period, hanno gestito tutti i giardini di Eden. they arranged everything in the Garden of E Eden. questa racconta che Dio That is God. scendeva He coming down con questa si chiama gli angeli With it- con ali estesi. with the angels. Lui scendeva con il cherubino He come down with the seraphim. e Adamo e Eva erano abituati a vedere Dio e la presenza di You Dio. can see God with the presence of God. Era la gloria che Dio aveva messo nell'uomo alla creazione. It's the glory God placed on man in the Ma time of quando freedom. l'nemico è venuto, When the enemy came, ha fatto loro cadere in peccato. he made them to fall in sin. Hanno perso la gloria. They lost the glory. Hanno perso l'opportunità di avere contatto con Dio. They lost the opportunity to have Voi contact dovete with God. sapere come tanti hanno fatto le ricerche, che cosa c'era nel giardino di They Eden. were saying the what were there in the Garden of Eden. C'era dei fiumi There was a e in questi fiumi river. c'era diamante, There was diamond. c'era There oro, was gold. c'era tutta l'abbondanza che Dio aveva There messo. was everything that God Vuol dire placed. che loro hanno perso tutto. They lost everything. E che cosa Dio ha detto? What did the Lord say? Perché voi avete peccato, As you see, dovete uscire di questo you giardino have to go out from this e garden dovete non tornare più. for you not to come back. E così il giardino di Eden The Garden of Eden, è chiuso. it was locked. Amen. Amen. Era un giardino fisico, It's a physical garden. ma io credo I believe che c'era una cosa, perché quando Dio fa delle cose, when God does something, noi dobbiamo avere la conoscenza di we have to Dio. have the knowledge of God. Conoscere attraverso lo Spirito Santo che cosa Lui dice. To know through the Spirit of God. Il giardino oggi le persone stanno cercando, ma dove è questo giardino chiuso? People are looking for that Garden of Eden. Per tante persone è diventato invisibile. Many people are invisible. Ma il giardino Dio l'ha riportato nel luogo dove era prima, The garden God take you to the place he nella was, sua presenza, to His perché presence, è chiuso. because He's love. Nessuno non ha più il diritto di entrare. No one have right to enter. Perché? Perché nel giardino di Eden Because the Garden of c'era Eden, due alberi. there were two trees. L'albero della conoscenza del bene e del male, There was a tree also to know the good and evil. e la Bibbia dice vicino a questo albero c'era l'albero della vita. Close to that tree, there is a tree of life. E quando loro hanno mangiato l'albero della conoscenza del bene, When they eat the knowledge, i loro occhi sono aperti. their eyes was open. E così, quando gli occhi sono aperti, When their eyes was open, hanno capito le realtà che mancava a loro. they understand the reality, what they lack. Ma che cosa è successo? What happened? Quando Dio ha visto questa, When God saw this, ha detto impediamo loro
They will repent di mangiare anche il frutto che c'è nell'albero della vita. to eat the fruit of life. Perché se l'uomo mangia il frutto che c'è nell'albero della vita, If you eat the fruit of life, vivrà per sempre, you will live forever. ma vivrà nelle sbagli. They will live in evil. Non era la volontà del nostro Dio That is not the will of che God. noi viviamo sempre come siamo lì nella debolezza. We will live forever for weakness. No, lui aveva un piano glorioso, He has a glorious plan perché for ci ha us. creato a noi deboli, minore degli angeli, He created us weak, better than ma angels. ci ha riempito di tutta la sua gloria. He filled us with all his glory. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Tu devi essere contento, You have to be grateful. perché Dio non è andato a creare gli angeli alle sue He immagini. did not create the angel with his image. Sono figli di Dio perché sono creati da Dio gli angeli che sono rimasti in cielo. They created because they are the angels. E così la Bibbia parla dei figli di Dio nel Genesi 6. That is why God speaks of children of God in Genesis Ma 6. io e te, noi siamo l'immagine di colui che regna per You sempre. and I are the image of God who rule forever. L'immagine di questo Dio invisibile. The image of invisible God. Vuol dire che noi siamo il riflesso del nostro Padre. We have to reflect of Come our Adamo e Father. Eva erano il riflesso di Dio. Like Adam and Eve, Ma reflect se of l'uomo God. mangiava il frutto della vita, If we eat the fruit of life, doveva rimanere per sempre. he will remain Ma forever. non era questa la volontà di Dio. That is not the will of God. E così quando l'uomo è peccato, When man sin, ha chiuso il giardino close the garden, per impedire all'uomo di mangiare il frutto dell'albero della vita. for you not to eat the fruit of life, Perché lui voleva prima fare la redenzione you all'uomo. want to make the redemption Lui of voleva life. prima cambiare la storia You dell'uomo. want to change the story of man. E che cosa accade nella redenzione? What happened for Per redemption? capire la redenzione tu devi capire la tua vita. For understand redemption, you have to understand your life. C'è una legge della schiavitù che era già conosciuta nel tempo passato. There is a law of slave that you know for the past time. Un schiavo, come noi vediamo Israele in Egitto, As we see Israel in Egypt, non aveva diritto di parlare. they don't have right to Non speak. aveva diritto di decidere sulla sua They vita. don't have right to decide in Non their aveva life. diritto di dire qualunque cosa They don't have right to say anything fuori di quella che il suo padrone poteva dire. outside what the couple says. Questa è la legge della schiavitù. That is their slavery. E così noi, figli di Dio, We are the masters. se noi non capiamo questa, If we don't understand this, non capiremo l'importanza della salvezza. we don't know the importance of La salvation. salvezza che tu hai For your salvation, non è una piccola it's not cosa. a little thing. La cosa che noi parleremo What the thing we speak ti of, aiuterà a te a capire la grandezza del tuo creatore. to understand the Che greatness of cosa your lui ha God, fatto nella tua vita? what he done in your life. Affinché tu possa ritornare come Adamo e Eva For you to- erano nel giardino di Eden. For you to return like Adam and Eve in the Garden of Eden. Quello che Gesù ha fatto per te What Jesus had done for è you una cosa molto importante. is something important. È una cosa che ti aiuterà a te It will help you di cambiare la tua storia. to change your story. E così se noi andiamo a leggere nella Bibbia, If we go read the Bible, noi capiremo delle grandi cose che Gesù ha fatto nella nostra we will vita. understand something great Jesus have done. Lui in ha our life. pagato un prezzo per He te. paid the price for you. Lui ha cambiato la tua He storia. changed your story. Vuol dire che se Lui ti ha redento, If he redeemed you la vita che tu hai for the life you are non ti living, appartiene più. it no longer belongs to you. Amen. Amen. Mettiamo Romani 7,14, Romans 7:14. così possiamo leggere. Romani Romans 7,14. 7:14. Che cosa è scritto nella Bibbia? Che cosa Dio ha stabilito per noi per capire meglio la sua volontà. Sappiate infatti che la legge è spirituale, mentre io sono di carne, venduto come un schiavo del peccato. Amen. Perché venduto come un schiavo? Why sold it like skin? Allora, nella slave? definizione della redenzione, nella definizione The definition of the redemption in greco, perché il Nuovo Testamento era scritto in greco, is right in Greek in the Old ci Testament. sono tre realtà There are three realities. che noi parleremo di We, qua. we speak of this. La prima realtà, The first reality, la redenzione è chiamato agorazo. Agorazo. Questo è il termine greco che noi possiamo is dire. an Greek word.
Che cosa vuol dire questo termine? What the word is about to say, La redenzione, redemption, lui sta dicendo così, is saying, è comprare un oggetto nel mercato. is to buy an object in the market. Amen. Amen. Vuol dire che l'uomo Man, ha peccato, sin, è andato nella schiavitù. went to slavery. Adamo e Eva, quando hanno peccato, When Adam and Eve hanno sinned, perso il loro diritto. they lost their rights. E noi siamo nati attraverso i loro peccati. We were born through their sin. Loro hanno perso il diritto, They lost the right. anche noi non abbiamo più diritto a We questo. don't have the right. E in questa parola, In that word, agorazzo, this word, questa parola vuol dire what che means, noi eravamo in un mercato. just like we are in the market. Per chi sa il mercato di mercoledì che c'è qua, If you know everywhere is a market here, ritorniamo indietro nel tempo passato dove si vendeva dei schiavi. where they were selling slavery. Tu vieni lì, tu trovi tante persone che sono schiavi. You saw many people on slavery. Io e te eravamo dei schiavi. You were in slavery. Venduto, We sold. come è scritto nella Bibbia. That is written in the Perché? Bible. Perché noi non meritavamo nulla. Because we merit nothing. Eravamo lì nel We were mercato perché abbiamo peccato attraverso il peccato di Adamo e Eva. We've been sin through this sin of Adam Vuol and dire Eve. che ogni persona Everyone che non crede a Dio, who don't believe in come i God, pagani, as a nel pagan, tempo passato erano chiamati dei goim. they call them ghosts. Vuol dire che le persone fuori legge. They are outside law. Ma oggi, Today, quando una persona prima di venire a Gesù Cristo, before you come to Jesus, la Bibbia dice che noi eravamo venduti come dei schiavi del peccato. because we sold for the slave of sin, C'era un mercato dove si vendeva delle persone. there is market, they Voi sell vedete dei people, film dei schiavi they sold dove slavery, fanno girare le persone per vedere che cosa è buono questa schiave, non è they ask buono. you, this good is not good. Tu e io You and I, eravamo in questo mercato we were there senza diritto. without Un rights. schiavo non ha diritto di parlare. The slave don't have right Un to speak. schiavo ha perso tutti i suoi diritti. He lost all his rights. Un schiavo ha perso la sua propria decisione. He lost his decision. Dipende da tutto questo che il suo padrone può fare. Depend how the master can Se il tuo do. padrone vuole uccidere a te, tu morirai subito. If the master want to kill you, he kill Era you la right legge there. perché la tua vita, le tue bene dipende dal tuo padrone. But your good depends on your master. E tutti noi, prima di venire in Cristo, eravamo dei schiavi. Everyone, before we come to Christ, we were in slavery. Peggio ancora, quando prima di venire in Cristo Before you come to era Christ, scritto contro di te, we were written against questa you. persona That odia person Dio. hate God. Questa persona non vuole sapere nulla di You Dio. don't want to hear anything from Questa God. persona pecca sempre. This person sin Questa all. persona ha parlato male di tutte le persone, dei suoi He vicini di speak- casa. Evil against his neighbor. Questa persona è una persona che critica sempre tutte le He persone. always criticize people. È una persona bugiarda, è una persona collerica. He's somebody who lies. C'era or lì una lista che era lì per condannare la tua vita. is there to condemn your life. Così ci voleva qualcuno per aiutarci a uscire di questa schiavitù. With this, he needs somebody that will make you come out from this slavery. E se tu vieni a Cristo, If you come to Christ, ricordati di questa parola, remember this word. che la redenzione, Redemption, la salvezza, salvation è un prezzo che Dio ha pagato per te. is a price God has paid for you. È un prezzo, lui ha detto, lui è andato nel mercato, You went to the market ha trovato che si vendeva questa and schiavi. they were selling all this Ha slavery. detto quanto deve pagare per tutti loro. How many have to pay for all? E questa persona ha detto, ma come? Tu vuoi prendere tutta questa You persona? want to pay for all. Sì, io voglio pagare per loro. I want to pay for them. Perché tu aveva le catene nella tua testa. You for your hair. Lo sai, una persona che non ha Gesù, se tu lo vedi le persone di fuori, If you don't have Jesus, sono schiavi. they are slavery. Quando il bisogno del mondo ti tira a destra, tu vai a destra. If the world want to turn you Se ti around, they tira a will turn sinistra, you. tu vai a sinistra. Go as life. Perché tu dipendi, tu sei schiavi, Because you are slavery. senza volere. If you don't want, Io e te eravamo schiavi. we are on slavery. Io nella mia vita passata
My past life, aveva delle catene. we have it Non changed. poteva andare né a destra né You a cannot go sinistra. left and right. Dipendeva di quella che il mondo mi diceva. Depends what the world can Si say. doveva arrabbiare, mi arrabbiava. No matter what Si doveva fact fare delle cose, io lo I facevo. will do. Si doveva peccare, io You peccavo. want to see, you see. Perché io ho sempre detto, I always say, quelli che sono fuori, they that is i outside, pagani, the pagan, non peccano. they don't see. Non dobbiamo dire che guarda questo pagano sta peccando. No, They don't see. chi pecca Who see, è chi conosce Dio who know God. e può peccare per cambiare. You can see for you Ma to un change. pagano The pagan è la sua vita. is his life. Non può dire lui che sta peccando, sta vivendo nel peccato, è la sua vita. Is his life. E questa è la differenza. That is the difference. E così noi We eravamo schiavi, were slaves. tu e io. You and I. Non si poteva fare le cose. You cannot do anything. Gesù Cristo Jesus è Christ. entrato in questo He mercato went to that e market. Dio ha detto chi io manderò. He said, I will send. Gesù ha detto io Padre mandami You sent me. e lui è venuto. He came. È morto per te alla croce He died for you. e on the quando cross. lui è morto When he died, e questo è il segreto. that is the secret. La Bibbia dice che noi attraverso il sangue di Gesù We say, Bible said through the noi blood of abbiamo la Jesus, vita. we have Vuol life. dire che il secondo Adamo The second Adam, è venuto a darci quella che era impedito per noi. he came to give us what we Lui è lost. andato in questo mercato. He went to that Ha market. detto liberatemi tutta questa He persona. said, set these people free. Io ho pagato la mia vita. I will pay with my Ha life. preso i soldi che lui aveva He have the money. e ha pagato per te e per Pay me. for you and I. Amen. Hallelujah. Affinché e quando lui ha pagato, When he paid, i patroni che erano lì, the master who was che there, gestiva tutti questi schiavi, that was saying to the è slaves, venuto a togliervi tutte le cose che erano nella vostra testa e he nei vostri removed piedi. all the chains. Perché gli Why? schiavi non avevano diritto. The slave don't have E right. lui ti ha liberato. He set you Ha free. detto, adesso voi siete con me. You are with me. E quando tu vieni da me, When you come to me, allora che cosa Gesù ha detto? and what Jesus said, Adesso ricordati, say, remember, io ho pagato per te. I paid the price for Allora you. la tua vita Your life appartiene a me. belongs to me. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. La vita che tu hai The adesso, life you are living perché today, io ti ho liberato, I will set you la free. tua vita Your life appartiene a me. belongs to Tu me. adesso tu sei legato per Today you'll sempre be con me. mine forever. Questa è la This redenzione. is the Lui ti ha redemption. He liberato set you free. affinché tu possa dipendere da For lui. you to depend on Him. Amen. Hallelujah. Lui ti ha acquisito He have paid perché tu non avevi i soldi per because you uscire. don't have money to go L'uomo out. da solo non riuscirà mai a Man uscire dai suoi cannot do it problemi. alone. L'uomo da solo non riuscirà mai a uscire Alone dalle you sue cannot do difficoltà. it alone. Tante persone cercheranno, Many people will da find a solo way. tu non riuscirai. But alone you cannot Ma do it. quando Gesù interviene nella tua When vita, Jesus lui intervenes in your viene a dire life, dammi questa He persona said, give me this e ti person. libera. I will set Lui you ha free. detto He said, il mio peso my body, io ve lo darò a te. I want to give you. Cambiamo i pesi. Let's cover Le tue the- difficoltà your difficulties diventano mie difficoltà. before my own. Amen. Hallelujah. E io Gesù, My le Jesus, mie difficoltà my diventeranno le tue difficulties difficoltà. becomes yours. Ma Gesù si sta dicendo, And Jesus said, io non ho tante I difficoltà. don't have Quello che problems. io voglio da me What you want from è la tua gioia. me, your joy, Amen. amen, La tua guarigione, your healing, la tua sistemazione. your system. Vuol dire che qualcuno ha pagato per te. Someone pay for you. E quando tu stai vivendo, When you are living, ricordati che qualcuno someone ti ha dato diritto di vivere bene su questa terra. give you the right to live well. Satana è venuto nel giardino per togliere tutti i tuoi That's diritti. Satan come to guide you Ma to è keep Gesù all your- Cristo, quando ha pagato un prezzo per te, He paid the price for you. ti ha ha ristabilito prima te. He restored your life. Non aveva più. L'uomo quando ha peccato He's no longer a man non who aveva sinned. più comunione con You Dio. don't have relationship. Quando Dio ti ha redento, When God redeemed you, quando Lui ti ha acquisito, when He paid for you, tu adesso tu puoi pregare. now you can pray. I pagani non pregano. The pagan don't know. O pregano una persona che non sanno. They pray for who they Ma don't noi know. sappiamo a chi preghiamo. But we know who we pray to. Amen. Amen. Tu sai chi tu hai creduto. You know who you believe. E così questa cosa è importante per te. This thing is important for you. Lui ha pagato per te. He paid for you. È venuto a darti quella che ti mancava. He came to give you what you lack. Lo sai, nel giardino di Eden tutto era disponibile. Everything was there.
there. Vuol dire che quando Gesù è pagato la tua vita, When Jesus paid for hai your life, diritto alla gioia, you have right hai to diritto alla tua stabilità, For stability. hai diritto che Dio provveda ai tuoi for bisogni God ogni to giorno. provide your needs. Amen. Hallelujah. La benedizione The blessing è un diritto di un figlio di is the Dio. right of the Son of God. Amen, amen, amen. Hallelujah. È un diritto tuo. It's your right. E così se noi vediamo bene nel Deuteronomio 28, If we look where in la Deuteronomy, Bibbia dice che se voi camminate nelle mie vie, if you walk in my way, se voi non andate né a destra né a if you sinistra, don't go left and right, io Dio dirò alla benedizione di seguire a voi. I go with some blessing to follow Perché you. c'è una condizione per vivere una vita con Dio. There is a condition to live with God. E Dio ha permesso che tu possa essere totalmente libera. God wants you to be totally free. E quando noi andiamo, Signore, dammi questa, When we say, Lord, give Signore, me, fammi questa, do this, perché noi, il mio popolo, sta morendo per mancanza di say, my conoscenza. people are perishing because Gesù of lack ha of già knowledge. dato And tutto Jesus per has given te. all. Amen. Amen. Ti ha redento. You have been Ha created. preso a te He take you perché tu avevi perso le because he cose. lost it. Satana ti ha provato. God will try you. Tu hai perso il diritto. You lost the right. Lui è venuto per ritornarti nel He- giardino. He came to take you to the garden. Amen. Amen. Anche se noi abbiamo totalmente quello che noi dobbiamo avere, Even though we have all we're ma supposed to sulla have terra on earth, possiamo già godere delle primizie che Dio ha fatto per we noi. have to enjoy what God has made for us. Amen. Hallelujah. La completezza sarà in cielo. The Father will Ma be there in dobbiamo heaven. ricordarci che Lui, come ci ha redento, As He redeemed us, oggi today sono libero. I am free. Oggi ho Today. diritto a quella che Adamo aveva diritto all'inizio della I creazione. have the right, as Adam have the right on the starting of creation. E se non vedo questa, If we don't see perché this, non riesce a capire quella che Gesù ha fatto per we me. don't understand what Jesus has done Alla for us. croce Lui ha pagato tutto. In the cross, He paid all for us. Tutte le parole che Satana ha fatto contro di te All the words Satan was saying per against dire che you, questa persona non meritava, to merit the word, Gesù è venuto per cancellare. that Jesus came to cancel all. Amen. Vuol Hallelujah. dire che come noi eravamo venduti come schiavi del peccato, As we were being sold a slave of sin, Gesù è venuto a liberare and te. Jesus came to set us E free. tu sei You libero. are free. Tu hai diritto di vivere la tua vita You in have right to pace. live your life in peace. La vita che tu hai For the life you live, non dipende più di Satana. you don't depend on Lui Satan. potrà venire a combattere a He can te. come to fight with you. Ma tu come figlio di You Dio are the son of non God. ha niente a che fare con Lui. Nothing to do with him. Le prove ci sono, There is ma la triumph. vittoria c'è. There is In victory. Cristo Gesù In Christ Jesus, ogni cosa è sottomesso a te. everything is under your control. Amen. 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 La Bibbia dichiara Bible says che Gesù Cristo Jesus è Christ, morto, He died, è seduto His seat, alla destra del the Padre, right of the al Father, di sopra di autorità, and the above all authority, dominatore to dominion, e potestà to take care of e child. tutti i nomi che si può essere fatto su questa terra. Every name that is being made on earth. E Efesini viene ancora a dire, Ephesians says, tu e io you and I, siamo morti con Cristo, we die with Christ. siamo risolti We resurrect with Him. con Cristo With e Christ. siamo seduti con Cristo We sit with the throne sul with suo Christ. trono, In His throne. al di sopra di autorità, And above authority, the dominatore e dominion, potestà che sono su questa terra. potestà that is here on Perché tu earth. devi soffrire? Why are you suffering? Gesù ha dato a te la cosa Jesus più gave you importante. something important. Se noi soffriamo If we are suffering perché noi non capiamo la sua volontà. because we don't know His will, Oh figlio di Dio, glory to God. risvegliati. Be awake. Nel nome di Gesù In the name of ogni Jesus, cosa si piegherà. every knee shall Satana bow. deve rimanere nei nostri piedi. Satan have to stop Lui this. proverà a He te. will try. Cercherà di disturbare la tua vita, Disturb your life, disturbare la tua famiglia, your family, ti impedirà di lavorare. to end the Ma io world. posso dirti, I want to tell quando you, Dio ha detto a Israele, when He said to voi Israel, dovete uscire dall'Egitto, you come out from io vi Egypt, porterò in un luogo I will take you to dove a c'è place, latte e where there miele, is milk and luogo honey, della a benedizione. place of blessing. Quando Dio ti ha When liberato God set you della free schiavitù, from slavery, ti ha portato nella sua He casa. take it home. Amen. Dove Hallelujah. c'era tutto. Alleluia. Hallelujah. Lui ha provveduto per te. He provides Oh, for tu you. devi gioire.
We have to non accept. vedere le cose che tu stai passando adesso, Don't see what you are passing through né tu today. puoi cambiarlo. You can change it. Così nel mese di marzo, In the month of March, tu e io, you and I, secondo quello che è scritto, according to what non is secondo written, quello che ho detto, not what I said, secondo quello che è scritto, that is written. tu e io, You and I, noi siamo morti, we are died. siamo saliti We rise. e siamo seduti We sit on the nel throne. luogo celeste. In the heavenly Siamo realm. nella terra On e earth. siamo in cielo. We are in heaven. E noi opereremo. We walk Noi together. diremo a Satana, We said, basta Satan, nella mia vita. enough, Satan. Prima non sapevo, We would not adesso know. io so But I know che Gesù mi ha liberato. Jesus set me Io free. so I che ho know. diritto alla I gioia. have tried Io to joy. so che ho diritto al I lavoro. have what you work. Anche se nella tua città non c'è lavoro. Even in your city, there Se is tu no. credi, If you believe, oh Gesù darà quella che ti manca a te. God will give you what Perché you lack. Lui ha già previsto per He questa. has paid for you. Non ha bisogno di lottare. He don't need to Non ha fight. bisogno di fare delle settimane. Signore, dammi. So No. give me. Tu devi credere You have to che Lui believe. ha pagato. He paid for Tu you. devi confessare. Confess Quella che io ho what you have appartiene a mio Dio. belongs to me. E Dio dice, The Lord says, voi siete eredi miei. you already have me. La mia eredità come padre My io inheritance, darò a my father, voi. I will give you E dovete all. sapere, You have to voi know. siete coeredi di Cristo. You are the Vuol dire che le inheritance of cose che ha Cristo voi le avrete. what Jesus Christ has. Amen. Amen. Se Gesù ha l'autorità, If tu Jesus hai have l'autorità. authority, you have authority. Così prima di andare ha detto Gesù, ha detto andate. He said, go. Io vi ho dato autorità. I'll give you an authority. Amen. Amen. Tu hai l'autorità. You have an authority. Non dire Signore fammi le cose. Don't say, Lord, do No, me lui ha già pagato per He has paid te. the price for Non you. tocca più a Dio di fare per Lord, te. you do Adesso me. tocca a te Touch you. di dire delle cose nel nome di Gesù. Say something in the name of Amen. Jesus. Amen. Dichiara le cose nel nome di Gesù Declare e something cambierà in the la name of Jesus, storia. you change the story. Non deve essere sempre una persona debole. Not be like a Pensare weak che perché la mia vita non person. funziona? Why my life is not functioning? No, lui ha già pagato. He has paid for you. Tutto è già, funziona già. Everything is functioning. Sei tu che non vedi It's questo. only you don't see La it. tua malattia Your sickness. che tu hai Well, your non è sin. la tua malattia. Not yours. Gesù ha già pagato un prezzo Jesus per has questo. paid for you. Tu devi soltanto credere, You have to believe. confessare, Confess it. dichiarare Declare it. e Dio farà delle grandi And God cose. will do something. Amen. for you. Amen. Amen. Acclamiamo forte il nostro Gesù. Alleluia. Prima di concludere mettiamoci in piedi. Before we Alleluia. let's stand up. Canteremo Lazzaro. Alleluia. Vuole che noi cantiamo Lazzaro, così almeno prima di andare